Ok ragazzi, ho scavato un botto Potete vederlo sia dall'orario in alto che dagli usi del piccone Che sono arrivati a 1200 da... Da 1562 a 1257 Ho usato più di 300 usi del piccone Ho scavato più di 300 blocchi Ho riempito l'inventario di minerali e non ho trovato nemmeno un goccetto di lava Sì, che bello Però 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 Questo posto a me, non so perché mi ispira lava Io vedo tipo un riflesso lì sotto Che cos'è quel riflesso, scusatemi Potrebbe essere lava in qualche modo Sì cazzo raga, sì Però è un solo blocco Non serve più di uno Mannaggia È uno solo vero? Sì, è uno spawn lava unico Mannaggia raga, non riesco a trovare nemmeno un goccetto di lava Sono sfigato oggi Niente proprio Zero Zero, zero, zero Ok, intanto trasformiamo questo in ossidiana Sì, siamo contenti Ok, un pezzo di ossidiana ce l'ho Devo solo trovare un altro Un po' di impegno lo trovo Ma dove arriva sta qua? Alla sopra Ho avventato un spacco questo qua Mio Raga Raga È un bagliore quello? È un bagliore o sono scemo? No, non è un bagliore raga Non sono scemo io È un bagliore Quattro danno col piccone Nice È un bagliore raga Raga Luce Luce uguale lava Lava uguale ossidiana Sì È un singolo blocco spawn È quello che mi serve ragazzi GG Perfetto Trasformerò anche questo blocchetto In ossidiana E otterrò Ciò che dico Ho bisogno Ta-daa Ok ragazzi GG Ok scavo questo e torno su Nice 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 I piccoli bagliori Raga sento rumori di lava Raga sento Iiii Rumori di lava C'era un voto qui sotto Oh guarda quanta GG raga Ok ho raccolto l'ossidiana Che mi serviva però Mori stupido scheletro Corpo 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 Perfetto Ok ragazzi Ho trovato una cavità naturale Immensa C'è del diamante Per caso La veslazione Il resto Ferrus Un sacco di minerali A meno un pochino di diamante Da un pochito Un pochito Ovviamente Sì Eccolo Il diamante non è il minerale Più raro del gioco Ma Effettivamente È not bad Ok un bel po' di diamante Ragazzi Abbiamo buscato stasera Nice Eh non pensavo così tanto Eh ce n'è altro anche qui Eh altro qui sotto GG Ma GG E' più tutta la lava Pieno di lava raga Oh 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 La faccio diventare Tutto ossidiana questa È diamante quello Altro diamante Stiamo scherzando Tutto ossidiana Tutto ossidiana Dammi quel diamante Ma non esiste proprio Che lo lascio lì secondo te Dov'è Dov'è È diamante almeno Sì che è diamante Cavolo Sì che lo è Bello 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 Mio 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 Oh dai Tapa sta cosa Guarda lui che bellino Che è Oh ce l'ha la va sotto Boni Finiamo male qui Ok Wow Che precisione Nice Quanto diamante ho preso? 27 Certo rimane un po' Di cobblestone per terra La butto Che butto per la cobblestone? Ehm Cobblestone Ovvio Mi pare ovvio Ok Che cos'è quello? Uranio? No ferrus Ok Altro diamante in giro? Pare di no Vabbè poi ci tornerò qui ragazzi Al momento non è importante Io sono venuto qui per l'ossidiana Non per il diamante Quindi scaviamo queste E poi torniamo a casa Raga non riesco a tornare a casa Ci sono degli scheletri Che mi bloccano con l'acqua Bastardi Guardate le informazioni sono morto Non ancora Non morirò così facilmente Oh Mezzo cuore Sì Ok ragazzi è terribile Non riesco a passare Mi bloccano Mi uccidono Non stare attento a qui dove vado Perché mi trovo gli scheletri in faccia Anzi fammi piazzare un po' di torcia in giro E evitare Che mi saltino nella faccia Ok E che sono bloccati dentro l'acqua Non riescono a raggiungermi Però io non riesco a raggiungere loro Capito? È un po' un trick ballacche Devo beccarli da dietro Come faccio? Wow Quanta roba c'è qui dentro Wow Benvenuto Wow Ciao piccolo Uh Sanderite Uh Quanta roba Ok Sono al di là di questo muro Faccio il giro da dietro a sti bastardi Faccio vedere io C'è da led qui Non frega niente Devo ammazzare quegli scheletri bastardi E tornare su casa Ragazzi sto facendo il giro da dietro agli scheletri Solo che Non capisco se sto andando nella direzione giusta o no Dove cacchio sto andando? Raga non vedo più niente È buio Aiuto Ma esce da qualche parte a sto posto Dove sto andando raga? Sì Ah fregato scheletro bastardo Ah buggerato eh Ti è piaciuto la fregata Quanto diamante Uh Ok Oh raga no no Aspetta c'è troppo diamante entro sto pacco Ok Config diminuire spawn Sì va Che cacchio stai dicendo Ok raga diminuire Diminuire lo spawn di diamanti È di brutto anche Quanto hanno trovati? Quarantaquattro Quarantaquattro gatti Infila per 7 Corso di 2 Si unirono compatti Lo scheletro in mezzo all'acqua Adesso fa una brutta fine C'è l'arco è inciantato E mi sciotta il dolore che mi fa Dai muori su Dai sono morto io Quattro cuori mi ha tolto Ma sei serio? C'è con lo scheletro quattro cuori mi ha tolto Ragazzi c'ho tre cuori e mezzo Quattro Quanti ne avevo? Quattro e mezzo Cioè mi ha shottato Cioè c'era l'arco inciantato Con power 32 Cavolo Ok fatemi andare a prendere la mia roba Era qui davanti Vero? Dove è sto scheletro? Bastardo Bastardo Dove sei? Bastardo Lì Era qui? Era Cioè sono morto e sparito? Cioè serio? No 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 Serio? Sì vabbè St'acqua ha rotto le palle però eh Devo tappare tutte ste fonti Che devo camminare qui tranquillamente Ho sentito un rumore brutto Che non mi piace Tappa Io me ne vado subito Ciao core Quanto slot ci ho? Ok pieno perfetto Era come prima Io voglio tappare quest'acqua Voglio tappare quell'acqua Ma stufato Non ce la faccio più questa Allora così Così Guardate come la tappo ragazzi Ricordate che dovete sempre fare un muretto più in alto In modo che l'acqua non Ci giri attorno Ok Eh devo mettere un blocco lì sopra Come faccio? Non ci arrivo No no così non viene Così mi casca tutta in faccia l'acqua Aspetta qui No non va bene Oh Hai visto l'azzolino? Uno slot? Oh putter via Allora Devo riuscire a salire Salgo così scusami Scusami eh No ma seriamente Ecco Ok E adesso chiudo sotto Perfetto Acqua bloccata Sparesci acqua Oh Zitti Non è successo niente Zitti C'era solo un po' di diamante sotto l'acqua Shhh Sto a posto Nessuno l'ha visto Nessuno se ne accorta Se ne accorta Shhh Vuole vuole Shhh Allora dove metto un blocco lì Sotto a quel blocco No dai Sto a fare un casino No dai Ma dai Ma perché sono così impedito? Raga ste cose ne dovrei riprendere Ma le sto riprendendo Perché sono Mi vergogna di me stesso Un cazzo di problemi dismaussati C'ho C'ho il mouse dislessico Dai Ma che cazzo Acqua di Oh C'è il nervoso che mi viene Con quest'acqua di merda Oddio Mo salgo fino in cima La si giro tutta Basta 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 Salgo in cima La si giro Basta Basta Ha rotto le palle Sto a gioco di merda C'è l'acqua di merda Scusate le parolacce ragazzi Ma Basta Stufa Dov'è? Dov'è? Non mi frega niente Io vado lassù E' inutile che fai in alto Per far vedere Io sto in alto E ci vieni con Oddio Spacco tutto Dove cacchio è L'entrata di quell'acqua? Ok Ce l'ho fatta Rilassati Xander Ok Ce l'hai fatta L'hai chiusa l'acqua Tutto a posto Bene Rilassato Non ti preoccupare It's all good It's all good Ho avuto da qui muorio No Da qui no Perfetto It's all good Xander It's all good Torniamo su Tutto ok L'acqua l'hai chiusa Ok Eccomi in cima ragazzi Ho ottenuto la mia ossidiana Finalmente dopo tutti gli scleri e tutto quanto E la metto subito A polverizzare Ma non la cuocio Quindi tolgo l'uscita Premendo shift e tasto sinistro E la lascio polverizzare ragazzi Perché l'ossidiana polverizzata Unita insieme all'ingotto di led Dentro l'induction smelter Ci darà Un vetro molto particolare resistente Che si chiama Hardened glass Lo vedete subito Guardatelo Da che è andato Ah nella cesta Eccolo qui Hardened glass Questo hardened glass ci serve per creare i tubi Della thermal E li andiamo subito a craftare ragazzi Andiamo a craftare E a mettere i minerali qua sopra Mi stavo per dimenticare Perfetto Tutto lo smistamento ragazzi Funziona benissimo Allora Questi hardened glass Insieme al rame Al copper Ci da Il liquid duct Il liquido ragazzi E' il tubo Il vecchio tubo della thermal Perché oggi si chiamano fluidut Una volta si chiamavano liquidut Questi liquidut adesso Ci serviranno per portare acqua All'interno dei nostri motori Quindi dobbiamo fare un acquido Saccumuletolo Produrre dell'acqua Acqua infinita E riempire questi Bellissimi generatori E Per produrre acqua infinita Il nostro acquist Basta fare un machine frame Quindi ci serve il coal Che ho scavato Unito insieme al ferro Il solito ragazzi Il machine coso Lì il thermal ingot 1, 2, 3, 4 Ormai ragazzi Craft li faccio veloci Non ve li spiego più Il thermal ingot La patch sull'FTB Sta uscendo a momenti Quindi preparatevi Ce l'avrete scaricabile fra poco Nessuno avrà più problemi Ok Piamo questo d'acqua Andiamo tra acqua Dove è il problema? Via Rapidi, rapidi, rapidi Disattiviamo il segnale redstone Perché lo voglio sempre attivo Vai Pomba a manetta Viaggia, viaggia, viaggia Perfetto ragazzi I generatori Va una bestia Disable Coal Vai cazzo Vai produce tutta l'energia del mondo Vai Furia del vento Furia del west Furia cavallo del west Scusate ragazzi Ma sto divagando Ok Pieno, pieno, pieno Energia in arrivo Ossidian dust Arrimetto ad unire con il led Perfetto E adesso craftiamo il nostro acquius Che è Questo qui Ok, serve del tin gear Oh, il tin gear come si fa? Ah, come quello? Perfetto ragazzi Che figata Se le sai, però fate tutte io Me l'avevo dimenticato, cavolo Ok, saranno lingotti di tin E Tin ce l'ho? Sì E gli ingranaggi di pietra Che avevo prima Dove sono gli ingranaggi di pietra? Eccoli qui Di pietra Col tin intorno Ne faccio uno, due Ma pure quattro Perché ne farò due di acquius ragazzi Più acquius faccio E meglio è Poi insieme all'acquius Però serve un altro materiale Un altro oggettino Che è il Pneumatic servo Che si fa in questo modo Redstone Ferro E vetro Uno e due Perfetto Adesso mi servono dei secchi Se non sbaglio Sì Quindi devo piastrare il ferro Con la greg Prendere l'hammer L'hammer è quasi finito Uno, due, tre Cinque, sei Ho finito l'hammer E vai Dai alla scienza Che bello Serve del legno La mia sega Vedete ragazzi E non è facile lavorare Con la greg tech Molta gente sottovaluta La greg tech Ma ti crea problemi Che neanche ti immagini Cioè le stick Sono diventate un problema Che rendete conto Uno sclero fare le stick Dai parliamo Ok Le stick che devo fare? All'hammer Mi serve il refanet iron Ce l'ho Scusate se ho fatto macello Ragazzi Ma sto sclerando Un pochettino Però dettagli Ok Hammer Uno e due Perfetto Prendiamo tutto l'inventario Ok Per fare i secchi Mi servono altre piastre Dove arrivare a sei piastre Quindi altre due di ferro Uno, due Piastre Perfetto Poi Uno Uno, due Uno, due Uno, due Shbemf Secchi Ok Che mi manca per fare l'acquist Il machine frame Quindi altri Quanta roba Mamma mia ragazzi Zero eh Zero proprio Metà lì Io li lascio tutti qui sinceramente Cosa che ti dico Ma git E poi Il vetro Frame Ok Uno di oro Scusate ragazzi Ma veramente Guardate Craftare sta diventando Uno sclero Ve li faccio vedere tutti i craft Così vi rendete conto Quanto cacchio è scleroso Ok Un secchio Acqua Un accumulator Begin Perfetto Ok Una volta fatto l'acquist Ci servono i secchielli Due secchi d'acqua Per fare tipo fonte infinita Avete presente La La fonte infinita d'acqua Che mettete acqua Vuoto Acqua E al centro Verrà acqua infinita L'acqua Questo accumulator Fa la stessa cosa Però è un macchinario Che lo fa Ed è molto più Pi faigo Molto più faigo Faccio così Faccio così E metto L'acqua Questo accumulator Ero proprio qui sopra Ricordate ragazzi Vedete questa faccia Dove c'è il disegnino azzurro Vedete questo disegnino azzurro Con le righette Qui è dove non uscirà mai l'acqua L'acqua esce sempre dove stanno questi cosi Arancioni Ricordate ragazzi Arancione Uguale uscita Arancione Non dimenticatelo mai E io in questo caso L'uscita la voglio Dietro Dove sta il tubo Ok Tappo qui Tappo qui Acqua lì Perfetto E acqua Dall'altro lato Shbamf Guardate un po' Rifornimento d'acqua infinita ragazzi A go go E qui non parte perché devo togliere Niente Ok si sta riempiendo anche qui Guardate ragazzi Tutti i motori si stanno riempiendo d'acqua E l'acqua questo accumulator Grazie alle due fonti d'acqua Che ha a destra e a sinistra Sta generando acqua infinita Guardatelo Mille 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 La stessa velocità con cui si crea La fonte d'acqua infinita Però fatta col macchinario Viene meglio no? Perché così la butta direttamente Nei tubi che abbiamo messo I tubi ragazzi Non richiedono alcuna configurazione Basta attaccarli E andranno da soli Non cambiate nessun settaggio Se c'è bisogno di impostare qualcosa Ve lo dico io tanto Comunque Così Va da paura Perfetto Guardate Eh che ne dite Ovviamente non dovete farlo uguale a questo Potete anche metterlo spienato a terra Io sto facendo rialzato Per farlo vedere meglio Così si capisce meglio quello che ho fatto Tubo d'acqua E porta l'acqua Questi vanno a col Bastare i fornelli di col Ovviamente io l'ho finito Perché sono babbo di minchi Però dettagli Ok ragazzi Anche per questo video è tutto Io vado a scavare un po' di coal Perché devo riempire questa engine E finire di polverizzare i miei minerali Io vi saluto Ciao a tutti Non dimenticate di mettere l'uscita arancione E al prossimo video Bella raga